Non sono in vendita, non sono in vendita, andate via! Non lo saite qua, è un po' di un cazzo! Avete conti tantissimo! Renzi, vai a casa! Vedi avere paura! Non lo vado a fare sotto! Drapoli capitale, gran ducato di Toscana dietro! Drapoli capitale, gran ducato di Toscana dietro! Faccio come il caffè sospeso, farò il sindaco sospeso e sarò in mezzo alla strada. Abbiamo scassato! Abbiamo scassato! Guardiamoci, è parte quello che dici tu. No, ragazzo e ammessi! Abbiamo scassato! Abbiamo scassato!